I teatri di Napoli, dall'Enciclopedia della canzone napoletana di Ettore De Mura. Torniamo al 1969 e scopriamo qual era la situazione di allora. Birreria Carbone era un locale estivo, la cui forma ricalcava, con l'esclusione dei palchi, quella del Teatro Ede. Situato in via Trinità degli Spagnoli, ne era proprietario Enrico Carbone. Cominciò a funzionare nel 1894, con spettacoli continui per pubblico familiare. Durante i pochi anni in cui restò aperto, vi cantarono le sorelle Arcella, il buffo Luigi della Guardia, Lisa Conte, Angelo Giannelli. Alla direzione orchestrale si alternarono i maestri Giuseppe Giannelli e Antonio Cavuoto, autore del popolare duetto Cavuà con Matavè. La birreria Carbone si chiamò anche Birreria Orfeo. Dopo il 1969, alcuni di questi teatri hanno cambiato forma, nome, gestione. Sono attivi ancora oggi o nel peggiore dei casi non esistono più. Ma tutti sono stati palcoscenico per molti artisti che hanno creato quel grande bagaglio di cultura nato a Napoli. Non vi scordate